Oggi, primo giorno di primavera del 2017, vi voglio parlare di una cosa e vi parlerò dalla spiaggia baciata dal sole del Salento. Si parlerà naturalmente di fotografia, oggi di attrezzatura. Io ho sempre affiancato il mio sistema reflex con un sistema mirrorless. L'ideale sarebbe stato trovare un sistema che mi permettesse di fare sia video che foto, cosa che però in realtà non è mai andata a buon fine, perché quasi sempre il sistema mirrorless l'ho utilizzato per fare video. Per la fotografia non ho mai trovato un sistema che fosse all'altezza, un po' perché mi sono sempre limitato a modelli abbastanza economici e quindi con sensore ridotto, un po' perché diciamo che ero anche frenato dal fatto di avere già tutto un sistema di ottiche Canon e quindi non ho nemmeno mai investito nei sistemi che ho acquistato. Ho sempre anzi cercato il modo di riciclare il mio sistema di lenti e quindi ho sempre cercato un anello adattatore che mi permettesse di utilizzare le lenti che già avevo. Questa cosa è stata possibile per prima con le macchinette della Sony. Già da molti anni esistono anelli che permettono di utilizzare le ottiche Canon con tutti gli automatismi sui corpi macchine Sony, però non c'è mai stato il feeling con le Sony Nex. Le ho usate per molti anni, un po' per la fotografia perché comunque erano leggere e piccole da portare dietro, e un po' per il video, anche se sono stato molto limitato nei lavori che ho fatto perché avevano quasi tutte, o almeno quelle che ho avuto io, avevano tutte il problema del surriscaldamento del sensore, quindi era impossibile registrare per tempi molto lunghi senza che la macchinetta si surriscaldasse e si spegnesse. Ho così finito per prendere in considerazione anche altri sistemi che però avevano il grande difetto di non poter utilizzare le ottiche Canon che io avevo. Questo è stato vero fino a non molto tempo fa. Ero molto attratto e sono ancora tuttora attratto dal sistema mirrorless della Fuji, perché sarebbe stato l'unico che mi avrebbe permesso di utilizzarlo per la fotografia, mentre invece gli altri non hanno prestazioni all'altezza. Forse le Sony con sensore full frame sarebbero state adatte, però sarebbe stato un investimento molto ingente. Le macchinette che per le loro caratteristiche della sezione video mi attraevano molto invece erano le Panasonic. Naturalmente avevo bisogno di un anello che mi permettesse di utilizzare le ottiche Canon che avevo sui corpi macchina micro 4 terzi. Finalmente quest'anno ho trovato l'anello che faceva per me. Ho notato che c'erano gli anelli famosi della Metabons molto costosi che permettevano addirittura o permettono di mitigare il fattore di moltiplicazione molto spinto di questi corpi macchina. E poi sono nati dei cloni cinesi a prezzi molto più bassi, addirittura anche soltanto 1/10 di quello del Metabons, e ho deciso di provare a fare questo salto. Ho venduto la mia attrezzatura Sony, ho acquistato una Panasonic GX80 con un unico obiettivo 14-45 e uno di questi anelli per poter utilizzare le mie ottiche Canon. Vediamo lo spacchettamento. Allora, questa è la scatola dentro cui arriva l'anello adattatore. In alto sulla scatola si può vedere che sono disponibili dallo stesso costruttore vari modelli di anello adattatore. In particolare per la versione Canon EF su corpi macchina micro 4 terzi ce ne sono due versioni che si distinguono perché la seconda, quella che ho acquistato io, dovrebbe garantire il funzionamento anche dell'autofocus, mentre il primo dei due anelli consente soltanto il controllo dell'apertura del diaframma. Per il resto la scatola si presenta in materiali non particolarmente buoni e riporta informazioni, diciamo, relativamente utili. Queste informazioni sul costruttore, in realtà l'unico dato importante potrebbe essere quello del sito internet, però se si va a vedere il sito internet ci si rende conto che
esso è semplicemente una vetrina di tutti i prodotti e non sono nemmeno compresi tutti questi adattatori, per esempio, che sono fabbricati da questo produttore, quindi si ha l'idea che sia un sito creato soltanto per far vedere che vi è insomma dietro un'azienda reale, però in realtà il sito non riporta alcuna utilità. Allora, aprendo la confezione possiamo vedere che troviamo all'interno un libretto delle istruzioni. Il libretto delle istruzioni riporta le caratteristiche, però in realtà è estremamente scarno di informazioni. Il libretto è in due lingue, c'è sia l'inglese che il cinese. La versione in inglese in realtà si limita soltanto a dire come montare e come smontare l'anello adattatore dalle macchine, ma ne descrive anche le caratteristiche e i dati tecnici, però in realtà tutti questi dati sono veramente poco utili. Non vi è alcun cenno sulle modalità di funzionamento o su come utilizzare questo anello, cosa che si è rivelata invece utile sapere una volta che si cerca di utilizzarlo, perché l'anello ha comportamenti molto strani a seconda di come lo si utilizza. All'interno c'è una imbottitura in polistirolo, in gomma piuma, il sacchetto per togliere l'umidità e l'anello vero e proprio che si trova all'interno di questo sacchetto di plastica. Eccolo qui. Allora, l'anello adattatore in sé per sé ha una costruzione sorprendente. Già toccandolo ci si rende conto che è costruito tutto in metallo, è molto pesante, vi è un piede con l'attacco per il treppiedi che purtroppo presenta il difetto di non essere saldamente fermato attraverso questa vite. In realtà se si monta la macchinetta e l'obiettivo ci si accorge che si viene a creare comunque un movimento di tensione per cui non lo si riesce a stringere ottimamente. L'anello ha tutti e due gli attacchi in metallo e i contatti sono dorati. L'interno presenta questa lavorazione scalettata che dovrebbe aiutare a eliminare i riflessi creati dal cono di luce proiettato dagli obiettivi che hanno una copertura per il sensore maggiore di quella per il 4/3. Nella realtà non è efficacissima questa lavorazione perché si creano comunque dei riflessi all'interno e dei bagliori a seconda della posizione e delle fonti di luce che si utilizzano. Ho visto che vari utenti hanno risolto questo problema o lo hanno attenuato rivestendo l'interno con un adesivo di vellutino in modo che venga assorbita ancora di più la luce rispetto alla superficie di plastica. Io non ho intenzione di farla questa operazione, un po' perché in realtà credo che sia abbastanza difficoltoso piazzare dell'adesivo su questa parte così scalettata e d'altra parte non sono affatto sicuro che sia molto più efficace, perché anche ruotando così l'anello ci si accorge che in realtà non è né lucido e né riflette in modo molto marcato la luce, quindi credo che il problema sia non risolvibile attraverso questo accorgimento. Allora, adesso vedremo il funzionamento dell'anello. Lo vedremo per primo con l'obiettivo Canon 2470 f2.8 seconda serie, perché è l'unico che ha un funzionamento impeccabile con questa macchinetta. Come potete vedere, la messa a fuoco non sempre funziona perfettamente, però il più delle volte sì. Se passiamo nella modalità video è anche possibile vedere come chiudendo il diaframma effettivamente esso venga guidato. La messa a fuoco avviene, è anche abbastanza veloce, ok? Ed è possibile registrare utilizzando questo obiettivo. Quindi la funzione di messa a fuoco è garantita, il controllo del diaframma anche, lo stabilizzatore no,
perché ovviamente non è presente su questo obiettivo. Questo è l'unico obiettivo che funziona così bene. L'altro obiettivo che ha un funzionamento accettabile è il Sigma 12-24 mm, che adesso andrò a montare. Questo è forse l'obiettivo che avrebbe più senso su questa macchinetta, perché per via del fattore di moltiplicazione 2x è possibile comunque avere delle focali grandangolari. Come vedete anche in questo caso la messa a fuoco funziona perfettamente, così come invece in questo specifico caso non sta funzionando l'apertura e chiusura del diaframma. Alcune volte succede questo, poi basta scollegare, ricollegare l'obiettivo e il problema si risolve. Infatti adesso sta funzionando. Alcune altre volte invece anche la messa a fuoco non funziona, cosa che adesso invece sta funzionando. Infatti è possibile filmare e andare a chiudere, a modificare i tempi, ma anche il diaframma durante la ripresa, quindi è possibile utilizzarlo a tutti gli effetti, però non sempre ha un funzionamento così impeccabile. Tutti gli altri obiettivi hanno un funzionamento soltanto parziale. Vediamo infatti un tipico esempio, che poi era quello a cui io tenevo di più, il 70-300 stabilizzato Canon, quindi un teleobiettivo che ora andiamo a montare su questa macchinetta. Potete vedere che la messa a fuoco non viene mai raggiunta, le lenti non si muovono del tutto e quindi è praticamente impossibile utilizzarlo. È un vero peccato, perché in realtà si sarebbe trasformato ecco qui, in un 600 mm f5.6, un'ottica che mi faceva molto gola avere. In questo caso tuttavia, come potete vedere, il diaframma funziona, la messa a fuoco assolutamente no, lo stabilizzatore nemmeno, anzi se si tenta di accendere lo stabilizzatore accade che spesso esso impazzisce. In questo caso no, e non lo sto nemmeno sentendo funzionare perché era disabilitato. Se si prova, in questo caso non sta andando completamente fuori di cervello, però nemmeno sta funzionando perché è attivo invece lo stabilizzatore elettronico in modalità filmato. In modalità fotografia dovrebbe entrare lo stabilizzatore ottico. È difficile capire se stia funzionando, ma io credo sì, sta anche funzionando in questo caso. Ok, in molti altri casi invece faceva impazzire la macchinetta e l'obiettivo. L'altro obiettivo su cui avevo molta speranza e speravo davvero potesse essere utilizzato è questo, 85 mm f1.8. Mi avrebbe sostituito senza tirar fuori una lira l'Olympus 75 f1.8, che è un obiettivo molto apprezzato. Come potete vedere non funziona assolutamente. In questo caso, a dire la verità, non sta funzionando credo nemmeno il diaframma. Infatti si può provare a smontare e rimontare per vedere se ci sono. Ok, adesso il diaframma sembra funzionare, tuttavia come potete vedere la messa a fuoco rimane manuale. Per carità, questo può essere comunque un modo per utilizzarlo, però ricordate sempre che sulla macchinetta, se impostate il fuoco manuale,
potrete utilizzare gli obiettivi, altrimenti la macchinetta non vi permetterà di scattare. Quindi è necessario ogni volta passare poi, utilizzando gli obiettivi nativi, dalla modalità autofocus a quella di fuoco manuale per poterli utilizzare. Questo è davvero un gran peccato. E la stessa cosa, lo stesso funzionamento lo abbiamo utilizzando il 1740 f4, anche esso non funziona. Come potete vedere, addirittura è impazzita l'apertura in questo caso, cosa che accade ogni tanto. Non è possibile scattare, ovviamente. Come vedete, il diaframma non sta funzionando, è di nuovo necessario staccare, riattaccare, e non funziona comunque del tutto. Anche questo era un obiettivo su cui avevo molte speranze, addirittura si è completamente bloccata la macchinetta, come vedete non è nemmeno più possibile spegnerla. Questo è l'effetto che ha l'anello. Talvolta è necessario scollegare la macchinetta e rimetterla in moto. Non vedete? Nessuna funzione. Ovviamente la focale 17 mm era una focale interessante, si sarebbe trasformato in un 35-80 mm. Tutto sommato un obiettivo che si poteva utilizzare molto bene, quindi anche in questo caso è necessario passare a fuoco manuale, aiutarsi con il focus peaking e scattare in questo modo. Non c'è altro modo di utilizzarlo. La stessa identica cosa avviene per il Sigma 24 mm f1.8, per il Sigma 105 mm f2.8 macro, con il 70-200 f2.8 IS uguale, e per finire con questo, che è un altro di quegli obiettivi che a volte funziona, a volte no. 28-200 3556, un obiettivo pagato poche decine di euro, ma che comunque poteva tornare utile perché è molto versatile. Conclusioni: come avete potuto vedere, non tutte le promesse sono state mantenute dal famoso anello Gentoo. Io spero che almeno questa video recensione possa essere utile a qualcuno, come sarebbe stata utile a me prima dell'acquisto. Purtroppo io non sono riuscito a reperire informazioni online su questo anello, forse perché esiste da poco tempo, comunque non è molto diffuso. Fatto sta che probabilmente se l'avessi invece saputo prima avrei ponderato diversamente l'acquisto. La conclusione comunque è che l'anello permette l'uso delle ottiche Canon, permette il controllo del diaframma e in pochissimi modelli anche l'autofocus. Rimane comunque abbastanza scomodo da utilizzare, è l'unico modo per usufruire al 100% delle potenzialità delle macchinetta della GX80 consiste nel acquistare ottiche proprietarie oppure tentare con un anello molto più costoso che sicuramente garantisce risultati più consistenti e un utilizzo più facile delle ottiche Canon. Io per adesso la GX80 la terrò perché comunque essa è una macchinetta strepitosa sotto molti punti di vista e che non ha eguali nella sua fascia di prezzo, almeno secondo me. Spero che il sistema mirrorless finalmente guadagnerà prima o poi un modello degno di nota anche da parte di Canon, oppure che gli altri produttori tipo Sony per esempio, anziché sfornare continuamente modelli nuovi, si limitino
a crearne uno e magari molto riuscito, privo dei difetti tipici del sistema e con una disponibilità di ottiche che sta aumentando ma non è ancora completa. Ragazzi, se la videorecensione vi è piaciuta, iscrivetevi al canale, spero di pubblicarne presto altre. Dal Salento è tutto, ciao ragazzi!